Gabri su Toboga di Sant'Anna Cerca le sponde, amore, vai! Carica, carica! Bravo! Questo evitalo, eh! Passa a sinistra! Passa a sinistra, bravo! Ah, vabbè, si poteva fare questo, vabbè, la prossima volta, dai! Vai, schiacciala bene! Tac, tac! Bravo! Saltino in curva, come piace a te! Vai, questo lo puoi saltare, eh! Doppiettino! No, no! Dicevo questo qua che hai passato ora! Vai! Culo alto, culo alto, molla e appoggiati sulla sponda in fondo, vai! Molla, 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 molla! Vai! È tutto liscio così, Gabri, non ti preoccupare! Vai! Bravo! Vai! Dentro, dentro, appoggiati alla sponda, bravissimo! Salto! Bravo! Vai, galleggia, eh! Galleggia, culo alto, talloni bassi! Bravissimo! Bravo! Vai, vai, appoggiati sulla sponda! Molla! Bravo! Fai scorrere, fai scorrere, c'è un'altra sponda bella lì! Alza! Largo! Buono! Sponda! Vai, vai, molla, molla, molla qua! Bravo! Toppietto! Bravo! Giù, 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 giù! Bravissimo! Vai, vai che c'è lo spondone, c'è da fare le sciarpate ora, eh! Bravo! Vai, su quella sponda lì, appoggiati lì in fondo! Molla, molla, molla! Vai! Grande! Buono! Ottimo, Gabri! No, attraverso lì in fondo!